Nuovo volantino Aldi dal 9 dicembre 2024. Fai la tua spesa da Lidl dal 9 al 15 dicembre 2024 e scopri tutte le promozioni settimanali sfogliando il volantino. Nei supermercati Aldi continuano le offerte di Natale per rendere gli ultimi giorni dell'anno ancora più speciali con i prodotti Aldi. Da Aldi ti aspettano anche tantissime idee regalo come piante e fiori, giocattoli per i più piccoli, articoli di bellezza a prezzi scontati. Non dimenticate di iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche e di mettere un pollice in su se vi è piaciuto il video.